Grazie Guarda se vedi le mie donne già sono belle La star number one Però la collezione è tutta flu Scivola nelle crepes de sheen Negli chiffon Una donna che io ho fatto Un roba di ispirazione Anni 40 portati verso il 70 Dove c'è Twiggy Con il suo make up Infatti il trucco di un modello è ispirato alla Twiggy E anche a quel periodo Ci sono i pantaloni larghi Il palazzo del pigiama Sono più vecchi di me Tutto è molto in un restyling Fresco, giovane, bello Però è una linea Che non fa più nessuno C'è un sogno che propone alle donne Di ogni età Di essere vestite come si deve E non stracciata, scarpellata Fatta come si deve Allora, allora, allora